Ecco il vostro nuovo crubie, grazie I soliti ignoti Loro non conoscevano Jack, ma lui conosceva loro Buonasera, signore e signori Dov'è l'altro tipo? Dov'è Jeff? Dov'è Jeff? Jeff è stato riassegnato, signore Storiamo che tu sappia fare il tuo lavoro Da cinque Cambio Che dopo barba usi Mai conversare con gli scommettitori Rallenta il gioco Soldi in entrata La velocità equivale a volume Il volume equivale a profitti per il casino Obiettivo 40 giri all'ora Fate il vostro gioco, prego Non si può più puntare Dieci nero Furba Entra con 3000 sterline in contanti Non si fanno domande Ricicla il denaro sporco tramite le vincite Jack si chiese perché il signor Reynolds lo permettesse Dopodotto non fruttava nulla al casino Fate il vostro gioco, prego O forse sì Ogni O forse sì Grazie.